Per sostituire il cielo in un render con Photoshop partiamo dall'immagine renderizzata nel software. Abbiamo bisogno di salvare il canale alpha dell'immagine. Questo canale contiene le informazioni sulla trasparenza di pixel, dove il bianco risponde al 100% di opacità e il nero al 100% di trasparenza come avviene nel cielo. L'idea è quella di salvare l'immagine in un formato che incorpori al suo interno il canale alpha. Il formato tiff è quello che risponde a questa caratteristica, quindi salviamo la nostra immagine dal motore di rendering assicurandoci che il canale alpha sia incorporato nel file. In 3G Studio Max quindi ricordiamoci di lasciare la spunta su Store Alpha Channel. Adesso aprendo l'immagine salvata in Photoshop e spostandoci nella palette dei canali noteremo l'esistenza di un canale alpha. Ne selezioniamo la trasparenza facendo ctrl clic sulla miniatura nella palette e ci spostiamo di nuovo nella palette livelli e applichiamo una maschera di livello all'immagine per tagliare via il cielo originale. Infine importiamo il cielo da usare tramite il comando file, inserisci incorporato e selezioniamo il file. Spostiamo il livello appena creato al di sotto del livello del render e completiamo il lavoro con le modifiche alla scala e le regolazioni necessarie.